5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 5, 50, sinistra 4 in subito, attento, destra 3, meno meno, lunga, gira, apre, 30, sinistra 3, lunga, 50, sinistra 3, più, 30, 20, a rail, sinistra 3, meno, lunga, in subito, destra 3, meno, 50, sinistra 4, più, 50, sinistra 4, meno, in destra 5, 30, non esagerare, attento, destra 3, meno meno, per sinistra 5, e destra 5, in subito, alla zebra, sinistra 3, lunga, lunga, chiude, gira, per destra 5, 150, sinistri, alla zebra, destra 3, meno meno, corta, attento, a destra, attento, 30, sinistra 4, attento, a sinistra, in subito, destra 3, meno meno, stringe, attento, a destra, 80, sinistri, sinistra 4, meno meno, lunga, 20, destra 4, 80, occhio eh, sinistra 4, meno 100, ai cartelli, attento, destra 3, meno, suddosso, in subito, sinistra 3, 50, stai a sinistra, inversione, destra, attento allo sporco, senza leva, gira largo, ottimo, 80, sinistri, destra 4, meno, lunga, lunga, 50, destra 5, 70, al cartello, sinistra 3, più, più, occhio, 50, dosso, 70, destra 5, 30, sinistra 4, meno, 50, G-Cann entra a destra, 4 postazioni, occhio stretta, 50, destra 4, meno, lunga, lunga, doppia, chiude la seconda, è doppia, per sinistra 4, più, più, 50, sinistra 4, più, per destra 4, meno, alza un po', 50, attento, sinistra 3, più, più, 20, destra 5, 80, dosso, in, destra 4, più, 50, sinistra 4, sporca, attento, in subito, attento, destra 4, meno, sconnessa, attento a destra 100, sinistra 3, più, 50, attento, al baco, scompone, scompone, destra 3, più, più, in, destra 3, più, più, 80, sinistri, destra 4, più, 50, destra 4, più, in, attento, attento, destra 5, gicanna, entra a sinistra, 4 postazioni, stretta, stretta, fai bene l'inversione, sinistra, 50, va bene, destra 3, corta, attento a destra, occhio allo sporco, stretta, sinistra 4, più, 50, destri, sinistra 4, meno, in, attento, destra 4, meno, meno, in, subito, attento, sinistra 3, meno, e, destra 3, più, stringe, attento a destra, in, subito, alla zebra, destra 3, meno, meno, attento, a destra 30, destra 3, più, più, 80, sinistri, sinistra 4, meno, 20, sinistra 3, più, più, in, attento, stai a sinistra, sinistra 3 più, è sporca in subito del buboponte destra 2, più, attento a destra 100, attento, attento sinistra 4, meno, chiude chiude, 3, meno, meno, gira attento 20 destra 3, meno, meno, 50 sinistra 4, meno, chiude, chiude 3, 30 stai a sinistra sinistra 4, meno, in subito attento, destra 2, doppia stringe sul ponte e occhio a destra 50 sinistri sinistra 4, in subito destra 4, 30, attento sinistra 4, chiude, chiude, diventa attento, 3, meno, meno, lunga destra 5, chiude, 4, meno e al cartello sinistra 3, gira in subito in subito destra 4 tocchi alle pietre e sinistra 3, più scivola 30, attento destra 2, doppia stringe sul ponte attento a destra 30 dosso, 30 sinistra 3, in subito attento, destra 3, meno, meno, doppia chiude la seconda eccola eccola e sinistra 3, lunga e sinistra 3, lunga, gira in, destra 3, più, sì con attenzione in sinistra 3, lunga, lunga butta fuori gira, tanto e destra 3, sì, poco attento 50 50 sinistri sinistra 3, più, più 70 sinistra 3, più, più in, destra 4, meno stringe occhio ora, eh 70 attento sinistra 3, in destra 3, meno apre dopo 50 sinistra 3, gira 80 80 destri 3, sì, 3 gira 80 destri attento sinistra 2, più, più gira in subito destra 2 doppia sul punte attento a destra e doppia alla zebra sinistra 3, meno, meno chiude 20 destra 3 e sinistra 3, più e destra 3, più, lunga chiude in subito sinistra 3 100 non esagerare fine prova sinistra 5 tieni giù 50